Una task force interforze per i controlli potenziati in tutte le piazze cittadine, in periferia come in centro città. Le immagini che vediamo si riferiscono a un controllo dei carabinieri nella serata di ieri nella solita piazza Perugino. Torce alla mano, i militari dell'Arma cercavano tra le siepi coltelli, martelli e altri oggetti atti a offendere, oltre che della droga nascosta. Lì i soliti individui, stranieri tra cui dei minorenni, che non si aspettavano il blitz dei carabinieri. Nuovi controlli questa mattina, sul posto la polizia locale, i cui agenti con l'utilizzo del metal detector cercavano oggetti contundenti usati come arma per intimorire le vittime prima di rapinarle. Agenti alla ricerca anche di bombolette spray al peperoncino. La sequenza di rapine, furti e violenze a Trieste ha fatto alzare il livello d'allarme, dunque il giro di vite delle forze dell'ordine che stanno indagando sui tanti episodi di cronaca dell'ultimo periodo. Pare che alcuni rapinatori prima di colpire siano soliti recuperare le armi improvvisate precedentemente nascoste nei punti ciechi delle vie e delle piazze di Trieste. La banda dello spray, secondo indiscrezioni, sarebbero minorenni dell'Est Europa, nelle 2 settimane passate ha imperversato nella zona di San Giovanni e in quella di San Sabba. Almeno 3 le rapine messe a segno con l'uso dello spray al peperoncino. Le vittime, tutti ragazzi minorenni, erano stati costretti a consegnare giubbotti, portafogli, cellulari e altri oggetti. Venerdì scorso sulle rive 2 giovani stranieri si aggiravano armati di coltello e martello, minacciando i passanti. Anche in quel caso hanno portato via giubbotti, soldi e telefonini ai malcapitati. Uno dei 2 aggressori, un tunisino maggiorenne, è già stato arrestato. Il complice, minorenne kosovaro, è stato denunciato. Poi la sera dopo la rapina ai danni di un 25enne, sempre sulle rive. Un tentativo di scippo, ma la vittima ha reagito e allora per scappare indisturbato l'aggressore gli ha spruzzato lo spray al peperoncino in viso. I 2 casi di venerdì e sabato sera sono slegati da quelli attribuiti alla banda dello spray, ma il contesto è sempre lo stesso: disagio e criminalità giovanile che raccontano una Trieste sempre più violenta. Due passer sono stati arrestati per aver introdotto in territorio nazionale 5 migranti trovati stipati all'interno di un furgoncino nascosti da un muro di scatoloni vuoti. I controlli sono stati effettuati nei giorni scorsi a Gorizia dalla Polizia di Frontiera Isontina unitamente alla Guardia di Finanza di Monfalcone. Dei 5 migranti originari dello Sri Lanka, tra cui 3 donne, tutti erano privi di documenti. Dopo essersi accertati del loro stato di salute, al fine di ricostruire le modalità del trasporto illegale e di identificare gli organizzatori dello stesso, la Polizia di Frontiera ha sentito i 5 migranti, i quali hanno riferito che dopo aver pagato a soggetti sconosciuti una somma di 3.500 euro a persona, fossero partiti dalla Romania, celati all'interno delle scatole poste nel vano di carico. Scatoloni dove erano stati costretti a rimanere per tutta la durata del viaggio, dalla Romania all'Italia, privi dei più elementari sistemi di sicurezza, senza ricambio di aria e bloccati in una posizione che non permetteva loro né alcuna possibilità di movimento né di soddisfare i primari ed essenziali bisogni fisiologici. I 2 stranieri, arrestati in flagranza di reato, sono stati portati in carcere presso le case circondariali di Gorizia e Trieste in attesa della definizione del procedimento penale. Siamo sul Bobcat qui al CRAL di Trieste, uno dei mezzi che servono per il ripristino ovviamente dell'area. La pulizia è quasi ultimata, la Ruspa sta lavorando anche questa mattina perché poi dovranno partire i lavori veri e propri di ripristino di una situazione che ormai è diventata veramente assurda, tra furti, gente che si introduce a tutte le ore del giorno, della notte e poi ovviamente i danneggiamenti che ben conosciamo. Un conto alla rovescia velocissimo, una corsa contro il tempo per provare a riaprire lo stabilimento e sfruttare quantomeno parte della stagione estiva, ma il cielo all'orizzonte è nero, le speranze si stanno affievolendo. Porto Trieste Servizi ha già liberato la zona dai detriti ammassati dalle mareggiate, siamo alle fasi finali, ma poi dovrà partire il lavoro di riqualificazione vero e proprio. Noi non sappiamo ancora niente. Noi abbiamo avuto la riunione circa un mese e mezzo fa dove eravamo col segretario e i tecnici, ha parlato solo il segretario, ci ha detto che faranno qualcosa ma non sappiamo cosa e quando. Non faranno il campo giochi, dove metteremo la gente, quanta gente potremo fare?
Le gabine in su che sono tutte rotte, chi le metterà a posto? Non sappiamo niente. Ma quindi soprattutto riuscirete a ripartire quest'anno, quest'estate? No, difficile, molto difficile, anche perché non sappiamo quanto fare gli abbonamenti. I banini ci hanno mandato alla cooperativa Lase che noi usufruiamo dei banini, ci hanno mandato dei costi in aumento rispetto all'altro anno. Se non si muove il segretario non lo sentiamo. Professor Torbianelli ci convochi per sapere le modalità dei lavori e cosa faranno. Per esempio il bar, la mareggiata l'ha distrutto, sì. Il bar non si farà. Sullo sfondo il pericolo costante di nuovi ingressi da parte degli ignoti che stanno facendo razzia di qualsiasi oggetto agli stabilimenti Kralle Ferroviario. L'ultimo episodio che ha danneggiato ulteriormente i bagni, quello di venerdì notte. Qualcuno ha rubato i 600 metri di cavo che passano attraverso l'ex stock per portare l'elettricità. Ladri di rame, questa è la terza volta nella storia degli stabilimenti balneari. E questo è il cavo che porterebbe quindi l'energia elettrica sia a voi che al ferroviario? Che al ferroviario, a tutti e due purtroppo. Saremo al buio, sarà più intimo. Facciamo la nostra parte e gli autori di tutto quello che è successo sono stati tutti scoperti, cioè questo lo dico ad onor del vero sia da parte nostra, da parte dei colleghi dell'Arma, la polizia locale sta facendo anche la sua parte, la finanza che ci dà una mano in tutte le attività che noi facciamo. I fatti sono accaduti, però la risposta è stata molto forte. Non manca all'appello nessuno, i minorenni che imperversavano a San Giovanni e Sant'Anna rapinando coetanei con lo spray al peperoncino, i cittadini nordafricani che usavano Piazza Perugino come punto di ritrovo prima dei loro colpi e altri protagonisti di rapine tentate e consumate. Tutti sono già stati individuati. Alcuni di questi protagonisti delle violenze sono minori, altri appena maggiorenni. Il lavoro incessante delle forze dell'ordine svolto in queste ultime settimane con controlli interforze presso tutte le piazze e le vie cittadine hanno permesso di chiudere il cerchio. La città è cambiata negli anni, insomma, la presenza di tanti nuovi arrivi comunque pone qualche difficoltà, qualche problema. Noi facciamo la nostra parte, però ci sono anche altri che devono fare la loro e il prefetto sta facendo un lavoro eccellente, ha istituito un tavolo sul disagio giovanile che ha già visto una prima riunione, adesso si faranno dei gruppi ristretti, quindi dobbiamo affrontare queste tematiche sotto tutti i punti di vista. Ciò che ha colpito l'opinione pubblica, oltre alla lunga sequenza di rapine e violenze in ogni zona della città, è l'utilizzo da parte dei malintenzionati di coltelli, martelli e spray al peperoncino, un arsenale completo per mettere a segno i propri colpi, oggetti atti a offendere, facilmente reperibili da chiunque. Molto spesso si parla di coltelli, no? La gran parte dei coltelli utilizzati sono coltelli da cucina, quindi che si trovano facilmente anche in casa. Il martello, basta andare in un negozio di ferramente, si acquista anche lo spray al peperoncino, cioè certi sono in libera vendita. Certo, quello che noi dobbiamo fare, noi facciamo la nostra parte, vi assicuro che la facciamo anche molto bene, perché i fatti che accadono poi alla fine li risolviamo tutti. Le televisioni regionali più importanti del nord Italia iniziano un cammino comune ed è un nuovo grande passo per il nostro network Media Nord-Est con un'acquisizione storica del 21,71% delle quote azionarie di Mediapason, la società editrice delle emittenti del Nord-Ovest. Sempre più grandi, con una mossa strategica nel panorama dell'emittenza locale italiana, Media Nord-Est allarga i suoi confini e consolida il proprio radicamento nei territori sulla spinta di una riconosciuta qualità della propria informazione locale. Oggi, dunque, alle 5 emittenti del nostro gruppo, Antena 3, Rete Veneta, Tele Nord-Est, Tele 4 e TV 12, si affianca l'offerta integrata nell'intero Nord Italia. Ci siamo da Torino a Trieste, con la partecipazione ora nelle storiche TV leader a Nord-Ovest, come Tele Lombardia e Antena 3, oltre a Top Calcio, Milan Now e Videogruppo. Un totale di quasi 2.300.000 contatti giornalieri certificati Auditel, un'operazione condotta in piena sintonia tra le due aziende, coscienti del fatto di tracciare una via mai percorsa nel panorama televisivo.
Il lavoro quotidiano di Media Nord-Est, con 107 dipendenti, di cui 43 giornalisti, si affianca dunque a quello dello staff di Mediapason, 121 dipendenti, di cui 42 giornalisti, per un unico panorama di informazione dai territori che consolida la propria leadership assoluta anche negli approfondimenti sportivi di rilievo nazionale. Mentre cresce la competizione e l'offerta televisiva, anche con player mondiali, noi aumentiamo ascolti e gradimento, diventando sempre più grandi, sempre al fianco di chi ci sceglie ogni giorno. Eugenio Anacopoulos, amministratore unico delle reti del gruppo Media Nord-Est, è un'acquisizione che fa molto rumore questa. Beh, è un consolidamento del settore dell'emittenza locale a livello nazionale. Abbiamo acquisito il 21,71% delle azioni del gruppo Mediapason, che vuol dire le prime televisioni del nord-ovest, fra cui Tele Lombardia e Antenna 3, che hanno un'assoluta leadership in Lombardia e in Piemonte, Top Calcio 24, Milanao, Videogruppo. Quindi sostanzialmente questa acquisizione, che è stata fatta di concerto comunque con la dirigenza del gruppo Mediapason, segna una nuova, era delle televisioni locali, con un'ambizione di costruire una sinergia che conti a livello nazionale. E come si articola questa sinergia? Beh, tenete presente che sono 10 televisioni da Torino a Trieste che coprono con assoluta leadership le aree Nielsen 1 e Nielsen 2. In un settore, quello delle televisioni locali, che ricordiamolo è cresciuto rispetto agli altri settori, nonostante l'entrata del digitale, quindi nuovi canali digitali, nonostante gli OTT, cioè i famosi Netflix, Amazon. Quindi l'emittenza regionale di qualità, quella legata al territorio e all'informazione, secondo noi ha futuro, e questa operazione è volta a consolidare una strategia con una sinergia estremamente importante, creando un campione che possa far sentire la sua voce anche a livello nazionale. Ecco, lei ha precisato locale, ma sembra quasi un progetto nazionale. Sì, ma che parte dai territori. Cioè il contrario, non è come le reti nazionali che partono dal centro per arrivare ai territori. Noi portiamo l'informazione dei territori con delle televisioni dedicate ai territori, ovviamente con una sinergia talmente grande che si fa sentire anche a livello nazionale. Quanto orgoglioso la rende tutto ciò? Ma non è che renda orgoglioso me, rende orgoglioso chiunque lavori per il nostro gruppo, chiunque lavori per Mediapason. Quando si costruiscono cose belle si è sempre contenti di ciò che si fa. Trova un'altra Antenna 3, mentre la nostra Antenna 3 è la prima televisione locale d'Italia. Sì, beh, lei tenga conto che Antenna 3, come la nostra Antenna 3, ha 40 anni, anche l'Antenna 3 Lombardia ha 40 anni, Tele Lombardia sta compiendo 50 anni, cioè stiamo parlando di televisioni assolutamente storiche che hanno segnato un pezzo della storia del nostro paese. Insomma, qua, scusate il termine, qua i miei pieni tutti quanti, che non sia possibile che anche il quest'oggi non arrivi a fare niente in sta piazza. Il teatro dello scontro fra stranieri che esaspera i residenti è sempre lo stesso, quel tratto di 200 metri che va da piazza Perugino al Bar Queen di via Sette Fontane. Poco dopo le 23:30 di ieri, l'ennesima rissa che ha svegliato l'intero rione. Stanotte verso le 11:30, 11:40 e la solita gente, quindi c'è i lori fra egiziani, neri e tutto quanto, e si è cominciato a bastonare in piazza, e dopo un po' si è spostato il civico 12, che sono un bar là, e finirà di picchiarsi anche là. Dopo è intervenuta l'automedica, l'ambulanza, 2 pattuglie dei carabinieri e la gente dalle finestre che si sentiva zigar forte e che doveva finirla, basta. Al netto dei dettagli sulle nazionalità dei contendenti, il 118 conferma l'intervento sul posto di ambulanza e automedica. Alcuni fra i coinvolti a quanto pare hanno rifiutato le cure. Solo un giovane è stato ricoverato all'ospedale di Cattinara per contusioni e ferite superficiali. Nel frattempo l'ennesima protesta dei residenti dalle finestre, stavolta limitata ai basta o ai non ne possiamo più. 2 sere fa invece si era passati alle vie di fatto. Niente, l'altra sera la gente che vedemmo che tirava le uova verso sta gente qua, uova, acqua, anche là dopo sono intervenute altre 2 pattuglie dei carabinieri e niente, ogni sera così qua.
Non sembra bastare dunque il rafforzamento dei pattugliamenti di polizia e carabinieri e addirittura la presenza della camionetta dell'esercito in piazza Perugino, tanto che il nostro telespettatore spiega come si auspichi addirittura che diciamo noi, al limite ciò che i recinti come in pubblico. Al netto dei suggerimenti si profilano nuovamente tempi duri per il disco bar Queen di via Sette Fontane, teatro dell'ennesimo episodio violento. In effetti l'esercizio pubblico era già stato chiuso dal questore per 12 giorni nel febbraio scorso a seguito di un'altra rissa in stile Far West. Non si esclude che il locale, che riporta anch'esso le ferite dell'ultimo scontro, subisca nuove pesanti conseguenze. È la prima edizione del premio giornalistico Almerigo Grills, ma l'enfasi che ha generato ancor prima della sua presentazione, avvenuta questa mattina nell'atrio della Camera di Commercio, è sfociata in una diatriba politica. Quello che viceversa i promotori del concorso, in primis il giornalista di guerra Fausto Biloslavo, ha voluto trasmettere è l'appartenenza a un contesto, quello giornalistico, che intende essere inclusivo e coinvolgere soprattutto i giovani. 37 anni dopo la scomparsa sul campo di battaglia di Almerigo Grills in Mozambico il 19 maggio 1987, e ricordiamolo che è il primo giornalista italiano ucciso su un fronte di guerra in tempo di pace dopo il secondo conflitto mondiale. Siamo arrivati finalmente alla prima edizione del premio dedicato a Almerigo Grills, ma che in realtà porta il suo nome, ma è dedicato soprattutto ai giovani, ai ragazzi sotto i 40 anni che vogliono continuare a fare questo mestiere, o meglio vogliono raccontare il lato oscuro dell'umanità dal campo, essere sul campo, magari anche con inchieste in Italia, magari anche solo con i disegni come disegnava Almerigo Grills. La presentazione di questa mattina è stata molto partecipata, in particolare da parte del centrodestra locale, provinciale e regionale, con sindaco, assessori ed esponenti per lo più di Fratelli d'Italia ad accompagnare la cerimonia. Il tutto mentre all'esterno a pochi passi manifestanti di ANPI, CGIL, partiti e associazioni di sinistra, circa un centinaio, protestavano contro la scelta di un premio intitolato a una persona loro detta violenta e vicino a gruppi di estrema destra. È un po' triste vedere che per esempio la stampa locale, anche qualche collega giornalista ha firmato questo appello a chiudere la bocca al premio Grills, perché di questo si tratta. Se siamo in un paese libero, in un paese democratico che questi signori sostengono appunto di difendere, dovrebbero difendere il premio Grills e non chiedere invece di cancellarlo. In piazza contro Almerigo Grills, o meglio, in piazza contro il premio giornalistico intitolato ad Almerigo Grills. Proprio nel momento in cui veniva presentato il concorso dedicato agli under 40, in piazza della Borsa, ANPI, CGIL, partiti di sinistra, associazioni e cittadini davano vita a un presidio di protesta per quella che ritengono essere una riabilitazione di figure legate al fascismo. Un centinaio circa oggi in piazza della Borsa, al coro di Bella Ciao e sventolando bandiere di sindacati e partiti. Volevamo testimoniare con la nostra presenza l'inaugurazione che si sta svolgendo in Camera del Commercio, proprio per testimoniare il nostro dissenso e la nostra protesta a questa assuefazione di riabilitazione di figure legate sia al fascismo mussoliniano sia al neofascismo, come Almerigo Grills. Ognuno ha diritto a riposare in pace e noi ovviamente siamo per la compassione di tutti quelli che sono caduti, però da questo a intitolargli una via, fargli 2 mostre, fargli adesso un film e addirittura intitolargli uno studio, un premio giornalistico, ci pare effettivamente troppo, sia per i suoi demeriti come membro della Fronte della Gioventù che andava scorazzando nei tempi bui, sia per i suoi non grandi meriti giornalistici. Grills era un personaggio violento, un picchiatore, dicono dalla piazza le varie voci, non un esempio idoneo per rappresentare il ruolo del giornalista. Almerigo Grills, per quello che l'ho conosciuto io, non ha fatto il giornalista. Io l'ho conosciuto come picchiatore. Lui partiva da via Paduina col suo manipolo di fascisti e andava a pestare gli studenti antifascisti prevalentemente nelle scuole più di sinistra. Faccio un esempio, il Volta dell'epoca, ma è andato anche al Dante. Ecco, quindi tutti quelli della mia età che si ricordano del picchiatore Almerigo Grills
non credo sia un buon auspicio per una carriera giornalistica. In Friuli Venezia Giulia, Costa Crociere cerca addetti all'accoglienza, consulenti di vendita e tecnici luci, suono e video. 45 assunzioni in tutto per lavorare a bordo delle navi della flotta. L'iniziativa è stata presentata oggi a Trieste. I candidati saranno selezionati con il supporto dei centri per l'impiego regionali. Il 29 maggio sono previste le prove scritte, a seguire quelle orali in modalità online. Il 5-6 giugno a Trieste sono in programma i colloqui e le prove pratiche. Chi supererà le selezioni sarà ammesso ai corsi di formazione gratuita organizzati dalla Regione in collaborazione con ENAIP FVG. Le candidature vanno presentate entro il 22 maggio sul portale della Regione. Tra i requisiti richiesti un titolo di studio pari al diploma e la conoscenza della lingua inglese. I dirigenti di Costa Crociere hanno ricordato che in Regione dal 2017, grazie alla formula vincente dei corsi di formazione gratuiti finalizzati all'assunzione, sono state formate circa 350 persone, delle quali il 97% è stato poi assunto per lavorare a bordo delle navi costa. Scheletri ritrovati all'ombra del Melon. No, non è una battuta, ma quello che effettivamente è stato ritrovato dalla ditta Archeotest dell'archeologo Riavez, che è qui con noi, nel corso di una serie di scavi preventivi realizzati sul sedime di San Giusto in vista del futuro realizzo da parte del Comune di Trieste della nuova pavimentazione della piazza. Scavi realizzati ovviamente in collaborazione con Sovrintendenza e Comune di Trieste. 4 scheletri, uno completo? Sì, tutti gli scheletri sono sconvolti da interventi recenti che si collocano più o meno tra il 1600 e il 1700 e che hanno determinato uno sconvolgimento della superficie della piazza. Gli scheletri quindi sono danneggiati, uno è parzialmente integro, mancano le gambe purtroppo, e altri scheletri sono conservati solo parzialmente. Si collocano tendenzialmente, adesso dobbiamo ancora lavorare un po' sul quadro delle datazioni, però possono collocarsi in un periodo che va tra l'epoca tardo-antica e l'alto medioevo e sono impostati al di sopra di una superficie di marna ributtata che conserva delle tracce di tagli che molto probabilmente sono interventi di spoglio di strutture monumentali di epoca romana che pure in questa zona dovevano esserci. L'esistenza di necropoli tardo-antiche alto-medievali in questa zona non era sinora documentata. Effettivamente anche in altri scavi che abbiamo fatto attorno zone cimiteriali non le abbiamo sinora individuate, quindi è un dato nuovo e interessante. Quindi anche una scoperta importante. Sì. E ora dobbiamo andare avanti con l'indagine e finire lo scavo degli inumati sostanzialmente, che verranno trattati da un'antropologa che collabora con noi, e questo per ottenere il maggior numero possibile di informazioni circa l'età, il sesso, eventuali patologie e via dicendo. E proseguiremo poi con lo scavo in profondità, quindi al di sotto di questi livelli di marna riportata, che comunque è materiale antropizzato, nel senso che al suo interno ci sono frammenti di laterizio, frammentini di ceramica, perché un obiettivo interessante sarà anche quello di verificare l'eventuale presenza di elementi riferibili all'insediamento preromano, quindi al castelliere protostorico, che abbiamo individuato in scavi precedenti a poca distanza, quindi nell'area antistante il ricreatorio Totti.